Il 16 aprile del 1927 a Magd nacque Joseph Ratzinger, il futuro Papa Benedetto XVI. Egli fu uno dei più importanti teologi cattolici europei mai esistiti. Fu arcivescovo di Monaco di Baviera, fu nominato cardinale da Papa Paolo VI, prese parte al Concilio Vaticano II su invito di Papa Giovanni XXIII in qualità di esperto, concilio al quale darà un enorme contributo teologico, e fu tra i più stretti collaboratori di Papa Giovanni Paolo II durante tutto il suo pontificato, a cui appunto succedette nel 2005 sino al 2013, anno in cui si dimise a favore di Papa Francesco, rimanendo comunque Papa emerito. La famiglia Ratzinger conobbe da vicino la brutalità del programma di eutanasia dei portatori di handicap del regime nazista. Joseph infatti aveva un cugino con sindrome di Down di 14 anni che fu prelevato dalle autorità naziste per una fantomatica terapia. Ovviamente la famiglia ricevette dopo alcuni mesi la notizia della morte del ragazzino, nonostante le tante false illazioni. Il giovane Joseph fu obbligato dalle leggi naziste ad entrare a far parte della gioventù hitleriana e quindi ad arruolarsi. Egli però, contrario alla guerra e soprattutto all'ideologia nazista, disertò. Sebbene i disertori fossero soggetti a fucilazione, egli riuscì ad evitarla grazie ad un sergente che lo fece fuggire. Con la disfatta tedesca fu però identificato come soldato e incarcerato come prigioniero di guerra. Una volta rilasciato, studiò filosofia e teologia e si laureò con valutazione massima con lode con una tesi su Sant'Agostino. Ottenne successivamente l'abilitazione all'insegnamento universitario. La sua carriera accademica riscosse un enorme successo. Fu infatti insegnante di prestigio in molti atenei, tra cui l'Università di Monaco, di Bonn e di Ratisbona. Definito da sempre papa teologo e conservatore, egli si dichiarò più volte contrario al relativismo, al cieco individualismo, all'assolutismo della scienza e all'arbitrarietà del pensiero e della condotta umana, ponendosi invece come devoto sostenitore di una fede capace di sostenere la ragione e la scienza, capace di purificare dall'egocentrismo, dall'indifferenza e dall'egoismo l'animo umano, capace di ridare certezze e stabilità agli uomini moderni attraverso valori fondamentali comuni.